PROVERBI CAPITOLO DECIMO Impoverisce, ma la mano dei diligenti fa arricchire. Chi raccoglie nell'estate è un figliuolo prudente, ma chi dorme durante la raccolta è un figliuolo che fa vergogna. Benedizioni vengano sul capo dei giusti, ma la violenza copre la bocca degli empi. La memoria del giusto è in benedizione, ma il nome degli empi marcisce. Il savio di cuore accetta i precetti, ma lo stolto di labbra va in precipizio. Chi cammina nell'integrità cammina sicuro, ma chi va per vie tortuose sarà scoperto. Chi ammicca con l'occhio cagiona dolore, e lo stolto di labbra va in precipizio. La bocca del giusto è una fonte di vita, ma la bocca degli empi nasconde violenza. L'odio provoca liti, ma l'amore copre ogni fallo. Sulle labbra dell'uomo intelligente si trova la sapienza, ma il bastone è per il dosso di chi è privo di senno. I savi tengono in serbo la scienza, ma la bocca dello stolto è una rovina imminente. I beni del ricco sono la sua città forte, la rovina dei poveri è la loro povertà. Il lavoro del giusto serve alla vita, le entrate dell'empio servono al peccato. Chi tiene conto della correzione segue il cammino della vita, ma chi non fa caso della riprensione si smarrisce. Chi dissimula l'odio ha labbra bugiarde, e chi spande la calunnia è uno stolto. Nella moltitudine delle parole non manca la colpa, ma chi frena le sue labbra è prudente. La lingua del giusto è argento e letto, il cuore degli empi val poco. Le labbra del giusto pascono molti, ma gli stolti muoiono per mancanza di senno. Quel che fa ricchi è la benedizione dell'Eterno, e il tormento che uno si dà non le aggiunge nulla. Commettere un delitto per lo stolto è come uno spasso, tale è la sapienza per l'uomo accorto. All'empio succede quello che teme, ma ai giusti è concesso quel che desiderano. Come proscella che passa, l'empio non è più, ma il giusto ha un fondamento eterno. Come l'aceto ai denti e il fumo agli occhi, così è il pigro per chi lo manda. Il timore dell'Eterno accresce i giorni, ma gli anni degli empi saranno accorciati. L'aspettazione dei giusti è letizia, ma la speranza degli empi perirà. La via dell'Eterno è una fortezza per l'uomo integro, ma una rovina per gli operatori di iniquità. Il giusto non sarà mai smosso, ma gli empi non abiteranno la terra. La bocca del giusto sgorga sapienza, ma la lingua perversa sarà soppressa. Le labbra del giusto conoscono ciò che è grato, ma la bocca degli empi è piena di perversità. Salmo 46 Per il capo dei musici, dei figliuoli di Core Dio è per noi un rifugio ed una forza, un aiuto sempre pronto nelle distrette. Perciò noi non temeremo, anche quando fosse sconvolta la terra, quando i monti fossero smossi in su ai mari, quando le acque del mare muggissero e schiumassero, per il loro gonfiarsi tremassero i monti. V'è un fiume, i cui rivi rallegrano la città di Dio, il luogo santo della dimora dell'Altissimo. Il Dio è nel mezzo di lei, essa non sarà smossa. Il Dio la soccorrerà allo schiarire del mattino. Le nazioni il romogeneo, i regni si commuovano, Egli fa udire la Sua voce, la terra si strugge. L'Eterno degli eserciti è con noi, l'Idio di Giacobbe è il nostro alto ricetto. Venite, mirate le opere dell'Eterno, il quale compie sulla terra cose stupende. Egli fa cessare le guerre fino all'estremità della terra, rompe gli archi e spezza le lance, arde i carri nel fuoco. Fermatevi, e dice, e riconoscete che io sono Dio. Io sarò esaltato fra le nazioni, sarò esaltato sulla terra. L'Eterno degli eserciti è con noi, l'Idio di Giacobbe è il nostro alto ricetto. Salmo 47 Dei figliuoli di Core Battete le mani, o popoli tutti, acclamate i Dio con grida d'allegrezza, perché l'Eterno, l'Altissimo e tremendo, Re supremo su tutta la terra. Egli riduce i popoli sotto di noi, e le nazioni sotto i nostri piedi. Egli scelse per noi la nostra eredità, gloria di Giacobbe, che Egli ama. I Dio è salito in mezzo alle acclamazioni, l'Eterno è salito al suon delle trombe. Salmeggiate a Dio, salmeggiate, salmeggiate al nostro Re, salmeggiate. Poiché i Dio è re di tutta la terra, cantategli un bell'inno, i Dio regna sulle nazioni, i Dio siede sul trono della Sua santità. I principi dei popoli s'adunano assieme per essere il popolo dell'Iddio d'Abramo, perché a Dio appartengono i potenti della terra. Egli è sommamente elevato. Salmo 48 Salmo dei figlioli di Core Grande è l'Eterno e lodato altamente nelle città dell'Iddio nostro, sul monte della Sua santità. Bello si erge, gioia di tutta la terra, il monte di Sion dalle parti del settentrione. Bella è la città del gran Re. Nei palazzi d'essa il Dio s'è fatto conoscere come un'alta fortezza. Perciò, ecco, i re saranno adunati e si avanzano assieme. Appena la videro, rimasero attoniti, smarriti, si misero in fuga, un tremore li convolse quivi, una doglia, come di donna che partorisce. Col vento orientale, tu spezzi le nave di Tarsis. Quel che avemmo udito, l'abbiamo veduto, nella città dell'Eterno degli eserciti, nella città del nostro Dio. Dio la renderà stabile in perpetuo. O Dio, noi abbiamo meditato sulla Tua benignità dentro al Tuo Tempio. O Dio, qual è il Tuo nome? Tale è la Tua lode fin dall'estremità della terra. La Tua destra è piena di giustizia. Si rallegri, il monte di Sion. Festeggino le figliuole di Giuda per i Tuoi giudizi. Circuite, Sion, giratele attorno, contatene le torri, osservatene i bastioni, considerate i Suoi palazzi, onde possiate parlarne alla futura generazione, poiché questo Dio è il nostro Dio in sempiterno. Egli sarà la nostra guida fino alla morte. Salmo 49 Dei figliuoli di Core Udite questo, popoli tutti! Porgete orecchio voi tutti gli abitanti del mondo, plebei e nobili, ricchi e poveri tutti insieme. La mia bocca proferirà cose savie, e la meditazione del mio cuore sarà piena di senno. Io presterò l'orecchio alle sentenze, spiegherò a suon di cedra il mio enigma. Perché temerei nei giorni dell'avversità quando mi circonda l'iniquità dei miei insidiatori, i quali confidano nei loro grandi averi, e si gloriano della grandezza delle loro ricchezze? Nessuno però può in alcun modo redimere il fratello, né dare a Dio il prezzo del riscatto d'esso. Il riscatto dell'anima dell'uomo è troppo caro, e farà mai sempre difetto. Non può farsi che continui a vivere in perpetuo e non vegga la fossa, perché la vedrà. I savi muoiono, periscano del pari il pazzo e lo stolto, e lasciano ad altri i loro beni. L'intimo loro pensiero e anche le loro case dureranno in eterno, e le loro abitazioni d'età in età danno i loro nomi alle loro terre, ma l'uomo che è in onore non dura, egli è simile alle bestie che periscono. Questa loro condotta è una follia, eppure i loro successori approvano i loro detti. Son cacciati come pecore nel soggiorno dei morti. La morte è il loro pastore, e dal mattino gli uomini rettili calpestano. La loro gloria ha da consumarsi nel soggiorno dei morti. Ne avrà altra dimora. Ma Dio riscatterà l'anima mia dal potere del soggiorno dei morti, perché mi prenderà con sé. Non temere quando uno s'arricchisce, quando si accresce la gloria della sua casa, perché quando morrà non porterà seco nulla, la sua gloria non scenderà dietro a lui. Benché tu, mentre vivi, ti reputi felice, e la gente ti lodi per i godimenti che ti procuri, tu te ne andrai alla generazione dei tuoi padri, che non vedranno mai più la luce. L'uomo che è in onore e non ha intendimento è simile alle bestie che periscono. Salmo 50 Salmo di Asaf Il potente è Dio, l'Eterno ha parlato e ha convocato la terra dal sollevante al ponente. Da sia un perfetta in bellezza, Dio è apparso nel suo fulgore, l'Iddio nostro viene e non se ne starà cheto. Lo precede un fuoco divorante e lo circonda una fiera tempesta. Egli chiama i cieli di sopra e la terra per assistere al giudizio del suo popolo. Adunatemi, dice, i miei fedeli che han fatto me con un patto mediante sacrificio, e i cieli proclameranno la sua giustizia, perché Dio stesso sta per giudicare. Ascolta, popolo mio, ed io parlerò. Ascolta, oh Israele, e io ti farò le mie dimostranze. Io sono il Dio, l'Iddio tuo. Io non ti riprenderò a motivo dei tuoi sacrifici, i tuoi olocausti stanno dinanzi a me del continuo. Io non prenderò giovenchi dalla tua casa né becchi dai tuoi ovili, perché mie sono tutte le bestie della foresta, mio è il bestiame che per i monti ha migliaia. Io conosco tutti gli uccelli dei monti e quel che si muove per la campagna è a mia disposizione. Se avessi fame, non te lo direi, perché il mondo con tutto quello che contiene è mio. Mangio io carne di tori o bevo io sangue di becchi? Offri a Dio il sacrificio della lode e paga all'Altissimo i tuoi voti e invocami nel giorno della ristretta ed io ne trarro fuori e tu mi glorificherai. Ma quanto all'Empio il Dio gli dice spetta Egli a te di parlare dei miei statuti e di aver sulle labbra il mio patto? A te che odi la correzione e ti getti dietro le spalle le mie parole? Se vedi un ladro tu ti diletti nella sua compagnia e sei socio degli adulteri. Tu abbandoni la tua bocca al male e la tua lingua intesse frodi. Tu siedi e parli contro il tuo fratello tu diffami il figlio di tua madre tu hai fatto queste cose ed io mi son tasciuto tu hai pensato che io fossi del tutto come te ma io ti riprenderò e ti metterò tutto davanti agli occhi dè intendete questo voi che dimenticate Dio che talora io non vi dilani e non vi sia chi vi liberi chi mi offre il sacrificio della lode mi glorificherà e a chi regola bene la sua condotta io farò vedere la salvezza di Dio.